Un giorno la gallina cocchina stava beccando dei chicchi di gran turco sull'aia, quando, accidenti, una ghianda la colpì sulla testa. «Santo cielo!» esclamò Cocchina. «Il cielo sta per crollare! Devo andare a dirlo al re!» Così, cammina, cammina, incontrò il gallo Pincopallo. «Dove stai andando, Cocchina?» le chiese Pincopallo. «Oh, sto andando a dire al re che il cielo sta per crollare!» disse Cocchina. «Oh, posso venire con te?» chiese Pincopallo. «Ma certo!» rispose Cocchina. E così Cocchina e Pincopallo andarono a dire al re che il cielo stava per crollare. Cammina, cammina, incontrarono Paperina Dondolina. «Dove state andando, Cocchina e Pincopallo?» chiese Dondolina. «Oh, andiamo a dire al re che il cielo sta per crollare!» risposero Cocchina e Pincopallo. «Posso venire con voi?» chiese Dondolina. «Ma certo!» risposero Cocchina e Pincopallo. Così Cocchina, Pincopallo e Dondolina andarono a dire al re che il cielo stava per crollare. Cammina, cammina, incontrarono Locchetta Ciccetta. «Dove andate, Cocchina, Pincopallo e Dondolina?» chiese Ciccetta. «Oh, andiamo a dire al re che il cielo sta per crollare!» risposero Cocchina, Pincopallo e Dondolina. «Posso venire con voi?» chiese Ciccetta. «Ma certo!» risposero Cocchina, Pincopallo e Dondolina. E così Cocchina, Pincopallo, Dondolina e Ciccetta andarono a dire al re che il cielo stava per crollare. Cammina, cammina, incontrarono il tacchino Beccofino. «Dove andate, Cocchina, Pincopallo, Dondolina e Ciccetta?» chiese Beccofino. «Oh, andiamo a dire al re che il cielo sta per crollare!» risposero Cocchina, Pincopallo, Dondolina e Ciccetta. «Posso venire con voi, Cocchina, Pincopallo, Dondolina e Ciccetta?» chiese Beccofino. «Ma certo, Beccofino!» risposero Cocchina, Pincopallo, Dondolina e Ciccetta. E così Cocchina, Pincopallo, Dondolina, Ciccetta e Beccofino andarono a dire al re che il cielo stava per crollare. Cammina, cammina, incontrarono Volpacchiotta Furbacchiotta. Furbacchiotta chiese a Cocchina, Pincopallo, Dondolina, Ciccetta e Beccofino. «Dove andate, Cocchina, Pincopallo, Dondolina, Ciccetta e Beccofino?» E Cocchina, Pincopallo, Dondolina, Ciccetta e Beccofino risposero a Furbacchiotta. «Andiamo a dire al re che il cielo sta per crollare!» «Ah, oh, ma questa non è la strada per andare dal re!» disse Furbacchiotta. «Io conosco la strada giusta, volete che ve la mostri?» «Oh, certo, Furbacchiotta!» risposero Cocchina, Pincopallo, Dondolina, Ciccetta e Beccofino. E così Cocchina, Pincopallo, Dondolina, Ciccetta, Beccofino e Furbacchiotta andarono a dire al re che il cielo stava per crollare. Cammina, cammina, arrivarono davanti a un buco scuro. Era l'ingresso della tana di Furbacchiotta. Ma Furbacchiotta disse: «Questa è la scorciatoia per il palazzo del re. Se mi seguite, arriverete in un attimo. Andrò io per prima e poi voi mi seguirete, Cocchina, Pincopallo, Dondolina, Ciccetta e Beccofino.» «Beh, certo, perché no?» dissero Cocchina, Pincopallo, Dondolina, Ciccetta e Beccofino. Così Furbacchiotta entrò nella sua tana e si voltò per aspettare Cocchina, Pincopallo, Dondolina, Ciccetta e Beccofino. Beccofino fu il primo a entrare nella tana. Poi entrò Ciccetta. Poi Dondolina. E poi Pincopallo. Ora Cocchina stava proprio per entrare nella tana di Furbacchiotta quando udì Pincopallo cantare. Ed esclamò: «Santo cielo! Deve essere l'alba! È l'ora di deporre il mio uovo!» Si voltò e tornò alla sua cesta. Così Cocchina si salvò da Furbacchiotta e non disse mai al re che il cielo stava per crollare.